Americano, niente me chi do fa, tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi e soda, poi si ti disturba, tu ava loro che no, tu gioco a pese vuoi, ma è sorte pecca a me. Te li dà la borsetta di mamma, tu vuoi fare l'americano, americano, americano. Ma si nati in Italia, senta a me non c'è sta niente a fa, ok napulita, tu vuoi fare l'americano, tu vuoi fare l'americano. You dance the rock and roll, you play it baseball, no cigarettes you smoke, leave mama broke, they should only make you joke, you wanna be Americano, Americano, Americano. You were born in Italy, don't you know it's not New York City, okay, Napolita, you wanna be America, you wanna be America. Prego, prego, anywhere you may go, make each day be a day full of fun. If there's a game or a girl to be won, do it with a ping pong, a ping pong, a ping pong. Presto, presto, do your very best, don't. If you do it with a bing bang bong, a bing bang bong, a bing bang bong. Be like Christopher Columbo, take a chance, don't be a dopey or a gumbo, go around in a trance. Once a bing bang bong. Prego, prego, anywhere you may go, make each day be a day full of fun. If there's a game or a girl to be won, do it with a ping pong, a ping pong, a ping pong, a ping pong. Be like Christopher Columbo, take a chance, don't be a dopey or a gumbo, go around in a trance. One step, two step, step into a new step, live your life with a zip and a zing, you'll have the world on the end. A bing bang bong, a bing bang bong. Zooby zooby zoo, zooby zooby zoo,
Zooby zooby zoo zooby zoo zooby zoo means that I love you. Zooby zooby zoo. Zooby zooby zoo. Zooby zooby zoo zooby zoo zooby zoo means that I love you. Here's a simple idea for you. Heavenly music and only for two. Don't need the words, they get in the way. Here is what you say. Zooby zooby zoo. Zooby zooby zoo. Zooby zooby zoo zooby zoo zooby zoo means that I love you. I can't explain this feeling that you need so appealing. So all I do is zooby zoo. Our hearts are close together. These tune is ours forever. Zooby zooby zoo, zooby zoo, zooby zoo means that I love you. Here's a simple idea for you. Heavenly music and only for two. Don't need the words, they get in the way. Here is what you say. Zooby zooby zoo. Zooby zooby zoo. Zooby zooby zoo. Zooby zoo. Zooby zoo means that I love you. Zooby zooby zoo. Zooby zoo. Zooby zoo means that I love you. Zooby zooby zoo. La luna se n'è scesa, mi è savì. Sto camminando, ma non saccio che via è. E sono all'intrasata di Maria, e ogni campana in un martiello è da me. Come a cumbara chiesa di un doscuro, mi ferma a sospirare. Che a forza va pregava per una chi ma può dare. Dio do sta o chiama fa sostanghe chiagnere purissa se scordate me. Ma c'è stonghia, bene mia, vicino a te. T'acquità, fatta dormire, fatta scurta. E te senti, torna a cantare. Venne il salano, l'inferno a me, a me va fa, c'è stonga già. Dio to sta, si me va fa, parla così. Può salta, stu mondo che, se sta pazzi. Non crede più, non crede più. Ma Dio non sta, ma Dio non fa, non te ne vuole. Ma questa di, certo che aiuterà. Mamma là, mamma tu, se può pregare. Mamma là, che se Dio è a gioventù. Che tu parla. Senza più la dama.
È il tedesco, mambo. È una danza brasiliana. Sotto braccia, camicetta fiore. Papà mio, alla zarella vanta di primavera, quando passa il mattino. Ma la zarella come si? Me? Aperto di imbappo. Zarella gomma sì, se si caduto pure tu, l'amore non ti fa mangiare, ti fa soffrire, fa pensare. Ma sera tu lo dici no, ma sera tu lo dici ma se non va se te va da, fai segni sì senza parlare. Alla zarella, o tempo come vola. Le lacrime sono uscite. Chiaro ma così, te si cagnate pure tu, e te preparati scusi, ma dinda chiesa d'oggi.
fronte a te. Buongiorno a tutti. Prende bismo Nino Daniele. Ringrazio il Sindaco per avermi dato questa opportunità. Giornata straordinaria in questo castello che è il luogo della cultura, dell'arte, del pensiero, della storia e della filosofia di questa nostra meravigliosa Napoli. Lo facciamo qui perché sentiamo memorabile questa giornata e intimamente connessa e risalente alle nostre radici, alla nostra cultura, ai nostri valori e ai nostri miti fondativi, alle radici di questa città fondata da coloni greci 2700 anni fa, in cui da 27 secoli la cultura non dorme mai. Io partirei proprio da quel lemma, filosofia composto, il cui primo termine costitutivo è filia, che traduciamo amicizia. Perché ho un primo saluto da fare, perché Napoli da un po' di tempo ha due grandi amici che sono coautori di questo memorabile giorno, i signori Domenico Dolce e Stefano Gabbana. Dava un rilievo all'amicizia decisamente superiore a quello che le danno le nostre società. L'amicizia aveva un valore e un senso non solo privati, ma anche sociopolitico al più alto grado. L'autentica amicizia è quella in cui ci si ama per quello che si è, si ama l'amico com'è e ci si dona qualcosa scambiandoselo e insieme si cambia in meglio. E credo che quello che sta accadendo tra loro e Napoli meravigliosamente in questi giorni. Grazie. Carissima signora Loren, questa corte risale a quando la dinastia Angioina e Carlo d'Angiò fecero di Napoli per la prima volta capitale di un regno autonomo. Qui hanno allora vissuto ed operato Giotto e dei suoi cicli di affresco e Boccaccio, che qui si innamorò di Fiammetta e scrisse le sue opere e trovò materiale per le sue novelle. Qui resistettero e morirono con l'onore degli armi gli ultimi resistenti della Repubblica Napoletana del 99.
Qui da sempre palpita il valore universale della cultura e dell'arte di Napoli e quindi non poteva che accadere qui il conferimento di quella cittadinanza onoraria che Giambattista Vico avrebbe detto converte il vero col fatto, cioè con Sofia napoletana. Carissima signora Loren, questo è il senso di questo memorabile giorno. Per lei, per noi lei è un simbolo e un monito, un'edificazione di sé, della sua soggettività, della sua personalità che straccia ogni deteriore rappresentazione della napoletanità e a cui spesso a volte anche alcuni napoletani indulgono. Lei ha lavorato su se stessa con rigore e sacrificio per conseguire sempre più alti livelli di professionalità. Quando sembrava che avesse raggiunto altissimi traguardi, non è mai stata paga. Altro che, come ci dipingono, dilettantismo, approssimazione, talento come cosa spontanea e naturale, e invece nel migliorarsi in ogni momento della vita. Ciò ha permesso a lei grandi traguardi e a noi di godere di un'immensa arte. Ma non è di questo che vogliamo parlare. Noi vogliamo parlare stamattina di qualcos'altro. Vogliamo parlare d'amore. Vogliamo parlare dell'amore che Napoli le porta, perché è una questione d'amore oggi per cui siamo qui. Nulla di ciò che lei ha voluto tipi, pregiudizi, conformismi. Lei ha attraversato anche il dolore. E come qui davvero i nostri progenitori ci hanno insegnato, non c'è conoscenza senza sofferenza. Quella altissima professionalità si è nutrita, alimentata della umanità profonda ed è questo il monito che lei ci rivolge. Qui non deve mai accadere, come a volte purtroppo accade, che ognuno aspetta a short. La sorte, il destino, lo costruiamo con le nostre mani. È qui quello che lei ci insegna e testimonia oggi. Lei non ha solo donato arte, ma direi che tutta la sua vita lei l'ha costruita come un'opera d'arte, un insegnamento, un'educazione per sé e per gli altri. E questo è importante oggi. È tutto ciò in cui dobbiamo di nuovo lottare in un mondo terribile e complicato, in cui ci sono di nuovo germi, come dicono le alte autorità morali, di una terza guerra mondiale. Violenze, ingiustizie, oppressione sulle donne, violenza sulle donne. Il signor Dolce, e concludo, in uno di queste serate, diciamo, convivi, ma che io per stare alle radici greche chiamerei simposio, in cui si è intravista la sua radice greca, non me ne voglia il signor Gabbana per le sue ascendenze lombardo-venete. Cioè. Ho detto io che insegno e inseguo bellezza, ma anche business, so che è stato banalizzato, a volte ridicolizzato, ma se mi si chiedesse ciò che più mi preme, ciò che più desidero, io risponderei la pace nel mondo. Mi ha profondamente colpito questa sua considerazione. E siamo qui intorno a lei, signora Sofia, per questo. In questo castello che è roccaforte di questi valori, dell'identità, delle radici, dell'umanesimo di Napoli, che sempre di più e sempre più vuole essere una città che non si appaga, che come lei non si è mai fermata e mai si vuole fermare, perché lei ci ha insegnato che si può rovesciare il destino e il mondo ad arte. Perciò di questo ideale castello, come abbiamo scritto sulle scritte che vedete sul camminamento, di questo ideale castello di valori che sono Napoli, lei è la regina. Con lei noi diciamo ignoranza zero, solitudine zero, e di questa Napoli che non si arrende, con tenerezza e fierezza come lei, amorevole e combattiva come lei, noi mettiamo ancora una volta, come sempre, nelle sue mani l'onore della città, l'orgoglio di Napoli e la sua funzione nel mondo. Viva Napoli, viva Sofia Loren!
Grazie, assessore. Adesso prego il sindaco di Napoli, Luigi De Magistris. In questo momento le emozioni dei napoletani che ho visto in queste ore, signora Loren. Oggi si ha quasi la sensazione che per qualche attimo il tempo si possa fermare e le nostre emozioni, le immagini che credo che consacrare oggi formalmente la sua storia, la sua vita, la storia di tutti, e non è più un fatto di contemporaneità delle pianura, è sempre una lotta di scalate. Allora ecco perché questa cittadinanza onoraria ha un valore fortissimo, perché consacra per sempre il legame tra una del 4 luglio 2016, la Giunta, su proposta del sindaco, premesso che la signora Sofia Loren, nome in arte di Sofia Villani Scicolone, nata a Roma, napoletana e cresciuta a Pozzuoli, che hanno dimenticato Vittorio De Sica o al fianco in tanti film che ruoli drammatici che hanno messo unanimi giudizi della critica mondiale, quale ad esempio La Ciociara, dove grazie alla sua interpretazione intensa e ineguagliabile sono ben evidenziati e racchiusi gli orrori e le sofferenze causate dalla guerra. Rilevato che Sofia Loren ha manifestato da sempre il suo immenso affetto, il suo indissolubile legame con la nostra città, con la quale ha stabilito infatti in vari momenti della sua attività legami unici dal genio del grande drammaturgo Edoardo De Filippo, come Filomena Marturano o Matrimonio all'italiana, recitando con un altro grande attore, Marcello Mastroianni, anch'egli molto legato a Napoli e al suo territorio, sabato, domenica e lunedì, al fianco del compianto Luca De Filippo.
che ha profuso grande passione umana e professionale per portare la cultura di Napoli nel mondo intero, essendo lei stessa universalmente identificata quale donna e attrice napoletana. Che Sofia Loren ha dimostrato grande vicinanza a quella che lei stessa definisce la mia Napoli, la città che mi riporta alla mente la mia fanciullezza e la mia gioventù, la città che ella ha difeso strenuamente, per esempio quando ha presentato al Teatro Mercadante l'anteprima del film La voce umana, diretto dal figlio, il regista Edoardo Ponti. In tale occasione Sofia Loren, commuovendosi, ha rifiutato gli stereotipi attribuiti a Napoli e gli attacchi mediatici di cui spesso è oggetto, perché ha affermato: quando sento parlare male di Napoli la difendo come si fa in una famiglia, i napoletani spesso mi mancano. Che costituisce motivo di grande orgoglio per la nostra città annoverare tra le sue figlie migliori Sofia Loren, autentico e assoluto patrimonio di Napoli e dell'intero nostro paese. Sofia Loren ne ha fatto conoscere, attraverso la sua inarrivabile espressività recitativa, l'immenso patrimonio artistico, contribuendo in modo determinante all'affermazione della migliore immagine della nostra città. Ritenuto che si vuole fermamente rinsaldare ufficialmente, in modo indissolubile, il legame di profondo affetto e amicizia tra Napoli e Sofia Loren, a tal proposito quindi il sindaco, rendendo doveroso e sentito omaggio al suo attaccamento e al suo amore per la nostra città ed interpretando la volontà dei cittadini napoletani, intende conferirle la cittadinanza onoraria. Delibera conferire, per i motivi esposti in narrativa, all'attrice signora Sofia Loren la cittadinanza onoraria quale pubblico attestato dei sentimenti di amicizia, stima, gratitudine, ammirazione e affetto della città di Napoli. Maschio Angioino, 9 luglio 2016, il sindaco Luigi De Magistris. Grazie. Non è facile parlare. E per me è facile quando sono davanti a una macchina da presa e dico delle battute scritte per me e le dico con tutto il cuore e con tutto l'amore. Ma qui di amore ce n'è stato tanto questa mattina. Soprattutto per il sindaco, ha detto delle cose bellissime. Poi pure un bel olio. No? Allora, signor sindaco, autorità, cari amici tutti, ricevere un premio è sempre un'emozione speciale, ma riceverlo qui, nella Napoli, a me, tanto cara, da sempre, da sono nata, tutt'una con la mia Pozzuoli, a lungo. La mia adolescenza.
casa. La sfilata di moda di Dolce & Gabbana. Zit, zit, grazie di cuore per questa bellissima, bellissima giornata e grazie ancora una volta al sindaco che è stato veramente splendido e meraviglioso. Wanna be Americano, Americano, Americano. You were born in Italy. You're trailing Alamo. Whiskey and soda. All you do is sing off key. You dance the rock and roll. You play it bass and bowl. No cigarettes you smoke. Leave mama. It should only make you wanna be me. Americano. Don't you know it's not New York City? Okay, Napolita, you wanna be America, you wanna be America. Americano, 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 senta me chi do fa, tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, pote sente disturba, tu avallo rock and roll, tu gioco a pese fuori, ma è scorte pecca a me. Ci te li dà la borsetta di mamma, tu vuoi fare l'americano, americano, americano. Ma si nati in Italia, senza me non c'è sta niente a fa. Ok, Napolita, tu vuoi fare l'americano, tu vuoi fare l'americano. You dance the rock and roll, you play it baseball. No cigarette you smoke, leave mama broke. They should only make you joke. You wanna be Americano, Americano, Americano. You were born in Italy, don't you know it's not New York City? Okay, Napolita, you wanna be America, you wanna be America.
giornata è sole, aria serena dopo la tempesta. Quell'aria fresca pare già la festa. Che bella cosa la giornata è sole. Comandante, facciamo sto mambo? E che è sto mambo? È una danza brasiliana.